L'Ordine degli Architetti di Agrigento, presieduto da Alfonso Cimino, ha diffidato il sindaco Lillo Firetto per aver affidato l'incarico riguardante il progetto esecutivo alla Rotonda Giunone a titolo gratuito. A questo tipo di operazione, che di fatto mortifica i professionisti, l'Ordine di Agrigento non ci sta assolutamente e lo dice con chiarezza il presidente Cimino, il quale con una nota riscontra l'illegittimità della prestazione, diffidando appunto il sindaco Firetto a rettificare immediatamente quanto enunciato nel rispetto delle norme e dei liberi professionisti. La notizia dell'affidamento del progetto a titolo gratuito, sostiene Alfonso Cimino, è una notizia sconcertante soprattutto perché mortifica il lavoro degli architetti e afferma il principio errato di far lavorare gratis liberi professionisti. In questi anni, aggiunge il presidente dell'Ordine degli Architetti di Agrigento, non abbiamo fatto altro che ribadire la dignità del lavoro professionale che non può essere mortificata ed esaltata con affidamenti che riteniamo essere in controtendenza in un momento di grande crisi economica e professionale. Siamo certi che si tratti solo di una pagina nera, conclude Cimino, che deve essere sicuramente annullata. In mattinata è giunta la replica del sindaco di Agrigento, il quale sostiene che il progetto è stato realizzato dall'architetto Gaetano Greco, che è un dipendente del comune di Agrigento. L'idea è stata elaborata effettivamente, dice Firetto, dall'architetto Linda Modica, che ha rilasciato liberatoria all'ANAS per l'utilizzo della sua idea. Riguardo la replica del sindaco, c'è da dire comunque che, a conferma dell'intervento di Alfonso Cimino, c'è quell'effettivamente detto da Firetto.